Buongiorno, si parte Eccola qui la nostra alistagliacrumi già in forno Saluti spicchio di banco Un'insalata di pollo freschissima Gli spiedini, gli hamburger, le costolette il polpettone, il prosciutto di maiale, gli involtini la chianina, l'insalata orientale, le cotolette gli impanati, trippa, fegato l'alistagliacrumi è appena uscita dal forno polpette, polpettine, salsicce, toscane a tra poco con le altre farcite E no, non si può stare senza Salvatore, dici la verità Beppe, sto benissimo, sono il migliore Ma non sei bene, sei il migliore, ma senza Salvatore non si può stare Vittoria, Salvatore, io Ui, Zazà Zazà, chi parte, sa da cosa fugge, ma non sa cosa trova E chi si pure conosce a lei, lui Attendo il sole che si sgretola sottofalse promesse Un giro di gabbiani in cielo con le ali con